La mia vita è la mia vita, mangiate questo pane, e credere in vita, in merito nuovo, come risolgea. E' Cristo il Padre Ereo, diviso piccato, portiamo solo il mio salato. Se vuoi rinascar la voce, in cui tu te ne erai, se vuoi unico a Cristo, con cui mi nascerai.